La salute non ha prezzo, ma la sanità sì. E nell'ULSS 7 questo prezzo è sempre più a carico dei cittadini, dei pazienti, che per far fronte alle lungaggini, alle liste d'attesa, alla fuga dei medici e delle eccellenze negli ospedali come il San Bassiano, finiscono con l'essere quasi costretti a scegliere la sanità privata e pagare. Una situazione che sul territorio è diventata un'emergenza da affrontare adesso. Si rischia di perdere l'eccellenza perché è una sanità pubblica che progressivamente viene smantellata e con i robot spesso se ne vanno i professionisti. Perdere eccellenze significa perdere chi ha l'esperienza, chi all'interno della nostra ULSS, del nostro ospedale, ha saputo dare un nome, dare forza ai percorsi di cura. Quindi io credo che al netto delle interrogazioni della maggioranza con se stessa, forse sia il tempo delle scelte, il tempo che la Giunta Zaia e che la maggioranza che ci governa da tantissimi anni decida se la sanità è un patrimonio di tutti o se è qualcosa che possiamo affidare al privato. E intanto si stanno diffondendo anche in Veneto i pronto soccorso privati, perché tanta gente ragiona più o meno così: pago, ma posso risolvere il mio problema di salute subito e bene. Un ragionamento indotto dalla necessità, dalla situazione attuale della sanità locale. E se si pensa che annualmente un veneto spende in media 730 euro in sanità privata, l'ordine di grandezza del problema diventa lampante. Il presidente Zaia continua a dire che questa è una regione tax free, dove non si mettono le mani in tasca ai veneti, ma finché i veneti dovranno curarsi nel privato, le mani in tasca le stiamo mettendo e come. Quindi ragionare su una tassa di scopo su chi ha di più possa dare di più o fare scelte diverse per rosicare all'interno del bilancio i soldi necessari a garantire le cure, credo sia prioritario, abbandonando altre spese, lasciando indietro altri capitoli. La salute e il socio sanitario sono prioritari.